Preghiera della Sera Dolcissima Vergine Maria, Tu mi offri la mia parte di eredità e il mio calice, Tuo Figlio, che porta il mio destino, come dicono le scritture. Custodiscimi sempre in Lui, vicino a Lui. Appagato, mi abbandono alla Sua provvidenza, nella pace e nel silenzio della sera. Dolcissima Vergine e Donna Forte, fa che se dormo il mio cuore vegli e se per grazia il mio angelo mi sveglia, metti sulle mie labbra, o Madre del Verbo, per Lui, per i miei fratelli, una preghiera semplice che accenda la notte. Amen.